proposito, marito mio, senti il vento come sbozza su quei monti di Rocca Porena. Moglie mia, abbiamo le membra aggrezzate dal freddo e le finestre aggrovigliate dal gelo. Mi impensierisce il ritardo di nostra figlia Rita. E dove l'hai mandata con questo tempo da lupi? In paese, a comprarsi un abitino decente per l'arrivo del nostro santo vescovo. Non voglio che sfiguri tra le compagne sue, perché lei è buona, mite e di animo dirigibile. Ma con queste lotte intestine, fra ghibellini e guelfi, occorre stare all'irta. I ghibellini, tu lo sai, odiano la chiesa e la fede di noi guelfi, con tante canaglie secolaresche che si aggirano per Rocca Porena, capeggiate da quel miscredente di Paolo di Ferdinando, c'è da fidarsi ben poco. Amerei tanto vederla protetta da uno sposo. Un bel giorno vedremo arrivare dalla città un cavaliere che sa sprofondare gli inchini e volteggiare con grazia un destriero. Egli subito si apprenderà della nostra Rita, congiungeranno il nodo e vivranno in un bel castello, lungi dai malvagi e prodighi di benefici ai vecchi dei villaggi circonvicini. Salute a messer Antonio Mancini e alla sua degna consorte, donna Amata Ferri. A proposito, è abitudine delle persone educate chieder permesso prima di introdursi in casa altrui, Ser Paolo di Ferdinando. È vero, ma io non sono una persona educata. Cercavo di vostra figlia Rita. La cagione? Fatti miei. A proposito, degna messere, sapete che si va buccinando di bocca in bocca per queste contrade? Che voi vorreste per sposa la nostra Rita. Piano, piano. Un uomo cessa d'essere uomo quando diventa marito, no? Il vero amore è libero. La nostra colomba non è fatta per certi sparvieri. Di quel che dite non mi cale un frullo. Stiano in guardia però i miei nemici, perché il pugnale so maneggiarlo a meraviglia. È una minaccia? No, un consiglio. A proposito, benedetto figliolo, Rita è ancora una bambina. Ha solo 12 anni. E va a passeggio da solo per i boschi? Chiudete quella bocca d'inferno! Modera il tuo linguaggio vecchio, o ti calpesterò! La mano della provvidenza fermi il vostro piede, Paolo. Oh, il mio ritorno cade proprio in acconcio. Eccovi a spadroneggiare con sicumera. Ancora una volta, la conclamata democrazia popolare progressiva rivela il suo colore ghibellino, documentando largamente come intende la libertà dei senza Dio, pubblicamente e giuridicamente proclamate la tolleranza religiosa, ma poi in pratica cercate ogni mezzo di propaganda per sgretolare la fede. Non alzate mai gli occhi al campanile che pari a un dito segnano i mortali il cielo. Anzi, si vedono donne ghibelline a girarsi per le strade con panieri colmi di occhi umani strappati selvaggiamente alle vittime guelfe. Quale matta bestialità! Ma come volete rispetto se non portate rispetto? Come volete autorità se non onorate l'autorità? Questi vecchi non vi hanno fatto nulla e le maggiori autorità sono proprio quelle che non fanno mai nulla. Rita, ora non mami, eh? Mamerai un giorno. Sarai mia con l'aiuto dell'inferno. Con l'aiuto del cielo la borghesia non ha nulla da perdere se non i quattrini. A proposito, come hai tardato, piccola cara? Mi sono intrattenuta al cimitero, mamma. Che senso di pace e di benessere. Nulla è ordinato come un cimitero. È la vera immagine della vita ultraterrena. Ogni cosa al suo posto e un posto per ogni cosa. Oh, potessimo davvero anche noi qui starcene allineati e composti, ciascuno nel suo fresco abitacolo, con una rosa sul cuore e un angelo sul capo. A proposito, Rita, hai acquistato il nuovo abituccio? No, mamma, ho comprato invece questo cero per l'arrivo del nostro santo vescovo. Ma qualche trina? Vanità! Un fichu? Vanità! Una collanina? Vanità! Io voglio essere come il rustico fiore di cui porto il nome. Un cuore d'oro circondato da petali di purezza, senza pompa di fogliame, col fusto rigido ed eretto sempre verso il cielo.
Io mi sento dentro al cuore una bella margherita che mi chiede, esorta, invita a cantar del suo bel fiore. Oh, è l'amore. Una rosa va col fiore, a laudarla egli ha ragione. Sua bellezza e dolce odore molto piace alle persone. La celeste mammoletta è leggiadra ed amorosa. A vederla sull'erbetta per i prati è bella cosa. E anche bello il gelsomino, con l'odore assai gentile. Molto adorna un bel giardino quando viene al fin d'aprile. Ma venendo al paragone, questi fior faran fuggita. La modesta margherita è pur fior sopra ogni fiore. Ah, è l'amore. Ma allora, Rita, tu hai qualche inclinazione? Covinseno, qualche trasporto? E questo giovine è buono? È puro, è saggio. Oh, egli è più buono di Nicola da Tolentino, più puro del Battista, più saggio di Agostino, i miei tre celesti patroni. Ma sarà degno di te? Sarò piuttosto io degna di lui. Ve l'avverto, genitori amati, sarà questo sposo o nessuno. Contrastare la vostra volontà sarebbe per me una spina nel cuore, ma lo farei senza resipiscenza, poiché la santa legge della nostra religione concede la disobbedienza quando sia vi un fine del bene. Arcipispoli, come l'ha incantata! E dici, Rita, questo sposo sta in paese? In rocca? In villa? In campagna? In città? No, genitori amati, il mio sposo sta lassù. Mamma, vado a prendere l'acqua alla fonte. Oh, come sei socorrevole. Oh, credo non meriti lode far ciò che tutte fanno. No, non tutte sono caserecchie. Van molte che consumano il loro tempo in inezie e cianciafruscole. Oh, le parti del mio mappamondo sono casa, chiesa e bottega. Guardando le rose stamani fiorite, io penso domani saranno appassite. E come le rose son tutte le cose che vivono un giorno, un'ora e non più. Ma l'amore no, l'amore mio non può disperdersi nel vento con le rose. Tanto è forte che non cederà, non svanirà. Io lo veglierò, io lo difenderò da tutte quelle insidie velenose che vorrebbero strapparlo al cuore, povero amor. Forse te ne andrai, d'altre donne le carezze cercherai, ahimè. Se tornerai già svanita ogni bellezza troverai in me. Ma l'amore no, l'amore mio non può dissolversi con l'oro dei capelli. Finché io viva sarà vivo in me, solo per te. L'acqua nei dì lontani entrò nei turpi bagni pagani, come fanciulla che il mal non vede e in fallo pone l'incauto piede. All'orge impure fu mescolata, d'essenzi aromi contaminata, fiacò cervelli, muscoli e menti, carezzò corpi nudi e indecenti. Ma incontrò un giorno quel poverello che del gran lupo fece un agnello. Frena il tuo errore, le disse, basta, devi essere umile, preziosa e casta. Da quell'istante, umilemente, fuggì dai bagni e l'acqua corrente, fuggì nei fonti battesimali, or lavapiedi, piaghe e pitali, casta castiga l'indemoniato, sbolle i bollori dell'infoiato, preziosa accordasi con la sporcizia per la perfetta santa Letizia. Non bisogna aver paura di sorella sporcizia, essa serve a far crescere il fiorellino della santità. In fondo gli escrementi non sono altro che materia fuori posto. In un vaso da fiori non li puoi più neanche chiamar tali. Sublimiamo la sporcizia con pratiche dirigenti a soda pietà, come quella santa spagnuola dedita alle mortificazioni contentive. Ella tratteneva in sé
quanto più poteva di umano liquore, sì che non fu possibile bruciarla sul rogo senza che ella lo spegnesse. Ben più meraviglia desta la beata Finnica, che seppe levare a sublime olocausto il premito peristaltico, trattenendo temerariamente il proprio contenuto per 10 anni. Quando alfine si recò alla sala necessaria, accoccolatasi nella posizione di noi altre povere peccatrici, per quanto torcesse i visceri e aggrottasse le sopracciglia, l'ospite preferiva rimanere nel corpo benedetto, affacciando solo la testa fuori della finestra naturale come una timida lumaca che voglia prendere aria. Non sentiva alcuna inclinazione a cadere in questa valle di lacrime. La santa donna usava tutti i mezzi coercitivi, tendendo al cielo il viso macerato, e nessuna sofferenza al mondo era così grave. Quando il suo dolore raggiunse l'apogeo, ella ebbe la sublime ispirazione. «Anime sante!» gridò. «Vi offro l'ultimo sforzo per la salvezza della mia città!» In quel punto si sciolse il nodo terreno, dirompendo in una grandinata benefica di chicchi ferrigni. Così fu salva la fortezza di Frizinga, già sul punto di cadere per mancanza di munizioni. Ed io stessa, sull'icet insediata, poiché natura lì m'avea chiamata, pregavo intenta, come soglio fare, quand'ecco che il demonio mi compare. E protervo, mi sfida dichiarando che il mio orare è un peccato atro e nefando, e che di grazia in me non ha disegno se al buon Dio parlo da tal luogo indegno. Da prima mi sgomento a questa taccia, ma poscia Satanasso grido in faccia. Spirito dannato, falso, inverecondo, che nel tuo male invidi il ben del mondo. Io do a ciascuno il suo, per il mio Signore riservo i salmi, e a te sterco e fetore. Salgon le preci a lui nel suo bel regno, scendo le feci a te, che ne sei degno. Dagli, dagli, ghibellini. Lo sai che i papaveri sono alti, alti, alti. E tu sei piccolina, e tu sei piccolina. Lo sai che i papaveri sono alti, alti, alti. Sei nata paperina, che cosa ti vuoi fare? Che cosa ci vuoi fare? Mi impadronisco del permesso di farvi riverenza, ma da Migella affretta. La mia casa non è lontana, ringraziando il cielo. Ah, misericordia, mi perseguiterà costui con i suoi lezzi per tutta la strada. Io, brucio di onesto fuoco, non avete mai provato questo vuoto dell'anima, questo mancamento, questa indisposizione? Se mangio troppe castagne mi trovo indisposta. No, non son già le castagne, ma il vuoto amoroso, il fuoco magnetico, il fluido, l'etere. Sono cose codeste che non si possono spiegare. Amore è una potenza arcana e misteriosa, più occulta di un congiurato, più incomprensibile di un diplomatico. Io vorrei languir d'amore, ma non so come si fa. Giusto, cielo, dammi un cuore che amar sappia in verità. Il mio cuor non è che gelo per amar come convien. Antepon la terra al cielo ed il falso al vero ben. Ei non bada, ei non intende, e continua a vaneggiar, né il mio dir punto l'accende, perché te pensi ad amar. Beh, si crudo e freddo cuore, su via, toglimi dal sen. Ed un cuor dammi d'ardore ed amor per te ripien. Voglio solo il tuo piacere nel patire e nel godere, il tuo gusto e non il mio. Amo solo, o cielo pio. Su via, Pieruccio, da buon guelfo, non andate dietro alle donne. In fondo il matrimonio non è che la protezione legale dell'adulterio. Guarda, guarda! Quel baciapile di Pieruccio che Verginella si è trovato da adorare. Eccolo. Paolo, perché vi lasciate obnubilare dalla malvagità? Io non son che una povera fanciulla di umile famiglia, senza pergamena, che non conosce che il proprio erbario e non il crudele giardino d'inverno del mondo. Eppure vi scongiuro, siate buono.
Come parla? Meglio d'una romanzierista. Ah, fiore campestre, eh? Scommettiamo che presto faremo insieme uno stravizzo e un'orgia satanica, eh? Come vi permettete? Questa scommessa è una sfida. Io non rifiuto già mai per metodo né una partita di piacere né un duello. Tu hai offeso la dignità di una donna e ogni uomo per madre una donna. Eh sì, i nostri principi si sono urtati bruscamente per via, svoltando una cantonata dietro i tacchi di una villanella. Sarà la fede contro l'ateismo. Incrocicchiamo i ferri. Abbiate mercé, Paolo, non uccidetelo. Anche se fin da fanciullo egli vi rubò i sorrisi e la sezione dei maestri, se denunziava ogni vostra marachella facendovi frustare, fu per farvi assaporare goccia a goccia la vergogna di essere ignorante e ozioso. Verrà il tuo sangue. No, Pieruccio, anche se ogni giorno vi mangiava la merenda, vi macchiava i quaderni, vi stracciava il catechismo, non rivaletevi adesso delle sue ingenue sassaiuole. Ah, spiccarti il cuore! Indietro! Paolo, fermatevi! È impossibile! Nulla è impossibile al cielo! Oh, mi getterò tra i duellanti! Rita, coraggio! Oh, pardon, la ferita sul dito vi fa gran male! Oh, non più della puntura di una spina! Un povero viandante avvolto in un lacero mantello, con i capelli alla Nazarena, una breve barba e il volto celestiale. Avanti. Brava, date udienza anche ai vagabondi. Bisogna far la carità, dovunque l'occasione presenti la sua carta da visita. Io leggo nel cuore degli uomini, Rita, il giusto che conosce già la retta via non ha bisogno di guida. Ma il peccatore che erra nelle tenebre ha bisogno d'un cuore, di un'anima pura, che sappia comprenderlo e santificarlo. Davvero? Egli ha bisogno di te. Ebbene, sii la sua sposa e accetta per amor del cielo il grande sacrificio. Oh, è sparito. Via, Pieruccio, non prendetevela. Vi andrà meglio un'altra volta, si sa. Non tutte le ciambelle riescono col buco. Addio! Finalmente mia. Badate bene però, Paolo, eh? Non lo fo per piacer mio, ma per dare i figli a Dio. Si può entrare nella ricca dimora di Paolo di Ferdinando, sfolgoreggiante di addobbi malacquisiti. Sì, sono la meretrice. Vengo a spiegare la pompa dei miei vezzi. Vieni, mia bella, siediti, lieta sui miei ginocchi, e ti scintilli cupida la voluttà negli occhi. Vieni, ed il collo cingimi con le soavi braccia. Io nel tuo senco e palpita nasconderò la faccia. Nulla mi cal, se il roseo labbro sul labbro mio tu posi bella. Impavido, sfido la morte, e Dio. Addormentarmi così, fra le tue braccia, mentre tu mi baci sempre più. Addormentarmi così, sul tuo respiro, labbra sulle labbra, e non svegliarmi più. Bocca a bocca, cuore a cuore, soffrire insieme, morire insieme. Addormentarmi così e non svegliarmi più. Ritiriamoci altrove a terminare i nostri pazzi trattenimenti. Non è prudente rimanere sotto il tetto di vostra moglie. Oh, eccola che vi dicevo. Guardala, coperta di gioielli avvolta in ricche vesti di foggia bizantina. Oh, ma che fa? Oh, spenna un pollo in sua umiltà. Che monta, non vorremmo desistere dai nostri commerci sguaiati. Mi
vuole un mondo disprezzare, sempre la morte deve pensare. La morte fiera, dura, forte, rompe mura e passaporte. Ella è sì comune sorte che nessun ne può scampare. Contro lei non vale bellezza, sapienza o ricchezza. Torri, palazzi e grandezza tutti li fa abbandonare all'uomo che è ricco e bene agiato. All'usuraio che è mal fondato. Molto è amaro questo dettato, che non se ne vuole mendare, Paolo. Esti buono, Paolo. Se fossi fuoco, arderai lo mondo. Se fossi vento, lo tempesterei. Se fossi acqua, l'annegherei. Se fossi imperatore, sai che farei? O tutti mozzerei lo capo a tondo. Se io fossi morte, anderei da mio padre. Se io fossi vita, fuggirei da lui. E similmente farei di mia madre. Se io fossi un uomo, come sono e fui, terrei le donne giovani e leggiadre, le vecchie e laide, lo sarei altrui. Tanto il bene che mi aspetto, che ogni meno me di letto. Sì, va bene, non state in pena, non ve lo porto via. Di amatori ne ho 1.009. Io fui carta di sfida in 3 duelli, la pistola di uno sciocco suicida, il veleno di una moglie gelosa, la cambiale protestata di un mercante fallito, la rovina di 10 cadetti di famiglia. E te ne vanti. Tu hai inaridito col tuo soffio, hai roso ed insozzato di bava d'argento, siccome il bruco, i fiori superbi della società. Come pianta serpentina delle serre del male, hai soffocato uomini dagli stemmi onorati, intristito erbe aristocratiche e speranze verdeggianti. Almeno ti fossi limitata ai militari, cosa che riveste una certa utilità agli effetti dell'ordine civico. Oh, il tuo dramma è una piaga sociale bendata con filacce di seta. È una sventura quasi legale in guanti ghiacciati. È il fango al primo piano, l'aristocrazia della colpa. Ma tu pure un giorno condurrai il tuo dramma nelle soffitte, dove il rifiuto del mondo, dopo aver danzato vestito da uomo nei valli mascherati, sturato bottiglie col zigaro in bocca e vagolato questuando nei trivi, si riduce tra il rantolo della morte ad accendere un lumicino e mormora una tardiva preghiera. Tu che nelle brizze di una gioventù sregolata hai tracannato in una notte tutte le felicità della vita, non avrai più il diritto di profanare un'orazione. Oh, ma chi sono io per giudicare? Oh, io ho avuto solo un'anima meno ardente, una complessione meno vigorosa di te. No, ecco, non tutto dite così, prego. Ma le mie braccia sono sempre aperte, vedi? Sì, come quelle di una povera croce dipinta sopra una via. Per cingere la tua vita, vieni, sorella. Eccomi, vengo. Un bacio d'assoluzione. Perdona la superbia di una che non fu abbastanza tentata. Prendi questo pollo. Grazie, grazie. Va. E sì, una brava ragazza di malaffare. Ciao. La meretrice! La meretrice! Gian Giacomo, Paolo Maria, ecco qua, figli miei. Un austero ceffone per uno. Stolidi, non ridete. Nelle scritture è detto che egli pianse, mai che egli rise. Voi avete perduto ancora giovinetti la santa ignoranza del male. Sì, che vostro padre non fa che darvi esempi di virtù. Quando mi porta in casa delle donne di bassa estrazione, non è già perché egli sia un godereccio, ma bensì per indicare a voi la vera ospitalità. Quando al mattino mi mangia tutto il rosso dell'uovo alla coque, lasciandomi solo il culaccino, non è già perché egli sia un egoista, ma bensì per indicare a voi la temperanza. Quando vi fracassa le seggiole del salotto buono e le scodelle del servizio da 12, non è già perché egli sia un violento, ma bensì per indicare a voi il disprezzo dei beni terreni. Quando infine tavola si mette un dito in gola e mi restituisce le vivande sulla tovaglia, non è già perché egli sia un crapulone, ma bensì per indicare a voi la continenza. Quando mi tira in testa i vestali e la filotea, non è già che sia un aguzzino, ma bensì per indicare a voi di tenere a mente lo studio. Gian Giacomo, Paolo Maria, sentiamo. Che cosa avete studiato oggi? Le arti liberali. Trivio quadrivio. Trivio, Bella roba l'insegnamento laico, via. Lasciatemi i miei esercizi spirituali al pianoforte.
mi fa date signor la pace per il mio cuore. Non so capir senza error che cosa sia l'amore. Ma che impudico languor non macchi il mio candor. Ma sale ahimè un fremito, un rossor. Non posso più rivolgerti la preghiera d'una vergine, ormai. Per la mia verginità, cercando ho pietà, al mio pensiero tu dà per sempre la castità. Il mondo dar non potrà a me la felicità, e solo in te la speme mia vivrà. Un'ora sola ti vorrei, io che non so scordarti mai, per dirti ancora nei baci miei che cosa sei per me. Ritorno, mio buon Paolo, con un grosso sacco. Ma ti senti incomodato? Vuoi una tisana? Che? Vaneggi? Ti vedo in casa di giorno non festivo. Per me è festa quando ho denaro in tasca, no? Oggi si è fatto sciopero. Sciopero? Ah, intendo sciopero. Faceste solo chiasso sotto le finestre dei padroni, eh? Lanciaste qualche macigno, bastonaste quelli che non volevano stare con voi, tutto qui. Invece di porvi d'impegno affinché la giornata riescisse fruttuosa per il vostro padrone che vi benefica logandovi, quel buon padrone, carico di pensieri che non sapete neppure immaginare, le cui macchine, issate nel suo laboratorio, sono come faro nel porto, ovvero sia pilota dell'avvenire delle popolazioni operaie, e l'ancora contro il positivismo, ovvero sia materialismo preponderante e prospicente. Oh, ci si meraviglia ancora oggi della moltiplicazione dei pani e dei pesci. Ma il capitalismo cristiano, in seguito, ha fatto molto di più e sparge beneficio a favore del proletariato che qualcuno vorrebbe chiamare oppresso, ovvero sia calpestato, angariato e demoralizzato. Sciopero, eh? E vi par poco? Ma non lo sai, non lo sai che dallo sciopero al misfatto il passo a brava? Taci, guarda il silenzio. E cos'è questa tua pallidezza? Il mio volto non fu mai di colorito assai vivace. Il silenzio che mi ingiungi quasi con minaccia. La lingua delle donne è facile a compromettere. E queste gioie che ti vedo tra mano? L'investimento dei frutti del mio lavoro. Sciagurato! Quando non hai sete di sangue e fame d'oro! Non ti paregli di vedere tutti questi ricchi mobili intrisi di sangue. Oh, a me questi sontuosi tappeti scottano sotto i piedi come carboni d'inferno. Non sturbarmi le orecchie d'avvantaggio, donna! E tu credi che io non penetri che cosa hai commesso orora, eh? Quegli ori, io ben li conosco, avendoli visti le mille volte sfavillare sulle sante immagini, dinanzi alle quali pregavo che le mie lacrime trionfassero della tua contumacia. Tu hai svaligiato la chiesa, Paolo, parata festa per l'arrivo del nostro santo vescovo, e ai tuoi figli non pensi, chi ne sarà di loro, inflitti di tanti esempi di nequizia e corruzione? Sii buono, Paolo, sii buono. Rita, perché mi costringi a riflettere? Questa tua voce carezzevole e dolce mi frusta come uno stoffino. No, no, no! Io non posso essere buono. Ma perché?
Per la mia stessa dignità di ghibellino. Oh, mente, Paolo. Chi non è con noi è contro di noi. Non più, non più. Tu mi togli gli orecchi. Soffoco. Oh, mamma, come sei pallida e contraffatta. Oh, le solite scenate malversanti di nostro padre. No, no, fu io cattiva con lui. Gli risposi male ed egli giustamente se ne adontò. Shh, tacete adesso. Oh, lodi al cielo, sei di ritorno, Paolo. Ma una mano ti sanguina, sei ferito, coccod. I miei compagni ghibellini volevano impedirmi di restituire la chiesa agli ori sottratti. Paolo, mio buon Paolo, tu hai fatto ciò? Sì, una nuova luce è scesa nell'anima mia. Le tue lacrime furono come lenti per i miei occhi, Rita. Per 18 anni ho sofferto in silenzio. Ma ero certa che ti saresti ravveduto. Oh, nulla è impossibile al cielo. Oh, ma il sangue ti sgorga copioso anche dal petto. Non è nulla, non è nulla. Molti santi ebbero agonie più lunghe e atroci. Ah, questo è vero. Rita! Sì? Figli miei. Papà! Papà! Arrivederci in paradiso. Paolo! La morte del giusto ci ha strappato in questa vita terrena l'essere che più ci amava. Vendetta! Il sangue deve essere lavato col sangue! Tratteremo le carni all'assassino! Gli apriremo il cuore! E strapperemo le viscere! Gli bruceremo gli occhi! E se sarà necessario, ricorreremo alla violenza! No, figli miei, no! Dal vostro labbro non devono essere proferite oscure minacce! Alle spade! Alle spade! Gian Giacomo! Paolo Maria, fermi! Oh, signore, signore, piuttosto che siano dannati per l'eternità, prendili innocenti! Fulgore divina! Li hai inceneriti entrambi! Oh, nulla è impossibile al cielo! Il bene ha trionfato! In una grotta spiccata nel vivo sasso. Ormai sola al mondo anche i miei due figli hanno raggiunto in paradiso il loro diletto padre. Sì, cari teschietti, anche per voi sono in nero vedovile,
Che mi resta a fare? Potrò offrire al cielo una vita dedizia all'altrui dolore? Oh, quale abisso tra i miei primi anni e lo stato attuale, pur sentendo ancora imperiosa, forte, pressante la chiamata alla vita religiosa. So che non posso portarvi più la virginea freschezza. Ho bussato il convento delle Agostiniane con l'annessa chiesa di Santa Maria Maddalena, anzi, vi concorsi alle spese di restauro, ma sono stata respinta. Ma chi vedo arrampicarsi su per Rocca Porena? Oh, un giovine galante in ricca veste. Ehi là, galantuomo, che cercate per questi romitaggi? Sendo che in Fiorenza pervenne la mortifera pestilenza, non valendo alcun senno né umano provvedimento a sanar questa piaga nella città dalle molte immondizie furgare, qui in villa ci recammo, imbrigata di gentili uomini e vaghe donzelle per riparare dalla tribolazione. Festevolmente viver si vuole. Caspita! Or qui nella montagnetta si abita un palagio con fratelli intorno, preziosi vini, tutto spazzato e nelle camere i letti fatti. Ah, corbezzole! La brigata vi trova suo non poco piacere. Quivi narrarsi debbono 10 novelle al dì. Capperi! Non volete provare a leggere questo libro con esso meco? Chiamatemi Ser Giovanni. Fatemi un po' vedere questo volume. Dunque, io, povera donna. Sarete la mia reina. Eccovi, incoronata di ghirlanda. Sì, fiori, fiori dalle dita snelle. Sbocciano in mazzi, in grappoli, in germogli. Per la mia gioia, al nudo suol, tu sciogli la tua dovizia di terrene stelle. Tanto fui cieca. Ecco le genziane cilestri e il fior di menta e il fior di maggio rana e il timo e il ranuncolo selvaggio e le viole dalle facce umane. Ecco il fiore di frutto, ah, si leggeri che un soffio cadono e gonfio il seme di sotto e l'eliotropio aureo che teme la notte volge al sole occhi e pensieri e le rose di carne, di dolcissima e tenue carne che a mangiarla in succhi d'amore si trasforma in iva i mucchi di tuberose e groppe di narcisi e il pupo verde delle felci e i pallidi grigi delle betulle e le incorpare trine del capel venere e le arboree glicinie e le palustre merocallidi sorreggi i miei occhi glauco. Ho la vertigine, or mi trasmuto come Daphne in tronco, lo spirito in forma umana vinto e monco torna d'un balzo alla silvestre origine. Baci, ti do il mio veleno, ho una rosa scarlatta sul seno e dopo t'amerò. Veleno, dei miei baci non puoi fare a meno, pur se dopo sai che t'avveleno e ti traffico il cuore. Prendi quest'attimo il piacer. Veleno, se mi baci ti do il mio veleno, ho una rosa scarlatta sul seno e dopo t'amerò. Bocca di fiori, baciami. No, no, via, Ser Giovanni, il caschetto. Oh, Ser Giovanni, gli è caduto il berretto alla goliarda. Oh, ma che vedo? Le corna sataniche. Ah, boccaccia d'inferno di Camerone, già tasteggiavo i preamboli della cattiva stampa. Via, via, infine la cattiva stampa. Il mio sono libro, sì, impido. Oh,
signor, per cortesia, mandami la balsamia. A me la febbre quartana, la continua e la terzana e la doppia quotidiana con la grande idropisia. Mi venga mal di dente, mal di capo e mal di ventre. Ho lo stomaco mal pungente nella canna difteria. Ma le docchi, togli al fianco, la postema al lato manco, l'etisia mi giunga in anco e ogni tempo frenesia. Abbia il fegato riscaldato, la milza grossa, il ventre infiato, il polmone sia piedato con gran tosse e paralisia. A me vengano i fistelli con migliaia di carboncelli e gli granchi siano quelli che tutta piena ne sia. A me venga la podagra, mal del coglio mi s'aggrava, la dissenteria sia piaga, l'emorroide mi si dia. A me venga cecitate, mutezza, sorditate, la miseria, povertate, dura morte mi si dia. Ma chi c'è? Che volete, orribili figure devastate? Sparsasi la voce in questa nostra contrada delle miracolose opere da voi operate. Siamo a pregarvi di mandarci dalla peste. Quale peste? Sentiamo. Quella del corpo o quella dell'anima? Fratelli miei, bisogna distinguere, perché non vi è peste sozza quando il peccato. Questo castigo del cielo l'avrete meritato con qualche vostro orrendo peccato. Ringraziate di poterlo tosto scontare con qualche piccolo prurito della vostra carne terrena, invece che con tanti anni di purgatorio. Quella mano tremolante, quel piede claudicante, cesseranno di dolere con la morte. E tu, cieco, ringrazia il cielo di non vedere questo brutto mondo. Un solo sguardo bastò a far prevaricare Davide. Egli era stato, fino al fatale momento della sua caduta, un modello di innocenza e di pietà. Ma disgraziatamente, essendosi un giorno trattenuto con l'occhio a fissare lo sguardo sopra una donna che stava lavandosi nel bagno, ebbene, questa sola libertà fu causa che egli la rapisse e morire facesse l'innocente di lei marito per poterla avere. Perciò andate, disgraziati, ma che dico, fortunati, e pregate il cielo che vi conservi la peste. Dove sei, misterioso viandante? Il mio cuore ti aspetta. Io ti seguì come rigide di pace lungo le vie del cielo. Io ti seguì come un'amica face della notte nel velo. E ti sentì nella luce, nell'aria, nel profumo dei fiori. E fu piena la stanza solitaria di te, dei tuoi splendori. Dove sei? Dove sei? Torna a me. Interrapita al suon della tua voce, lungamente sognai, e della terra ogni affanno, ogni croce, in quel sogno scordai. Tu verrai, dimmi quando, e quel giorno tu vedrai, non ci lasceremo mai. Devi dirmi di sì, devi dirlo, perché non ha senso per me la mia vita. Se...
senza te. Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando. E quel giorno tu vedrai. Non ci lasceremo mai. Rita. Mi parve d'udire una voce, ma forché mi ingannai. E mercé che stavo in preghiera. Il nemico sempre ci balzella. Rita! E no, stavolta non mi sognai. Mi si chiamò per nome. Occhio in testa e andiamo a vedere. Chi siete voi, messere, così circonfuso di mistica luce? Somigliate al mio misterioso viandante. Ma avete una tunica rossa e un manto azzurro e un cuore sfavillante in mano. Non siete, no, un essere mortale. Forse uno dei miei tre celesti patroni. Il Battista! Agostino, Niccolò da Tolentino. Ma allora sei proprio tu? E non ho con me neanche un velo. Beh, mi metterò in testa il moccichino. Non piangere, Rita, se per ben tre volte ti fu chiusa in faccia la porta del convento. Impossibile sfondarla con le proprie mani, vero? Ma non disperare, piglia a cagione di me ciò che è amaro come dolce e ciò che è dolce come amaro. Va bene, ma ricordati che da poppante non tettavo mai il venerdì. Alzati e va, raggiungi il monastero. Va, Rita! Oh, è svaporato. Ma ecco, arriva una nuvola con tre figure aureolate, traspiranti santità. Ah, Battista, Nicola, Agostino! No, no, non è un sogno, è un poema paradisiaco. Posso montare a bordo? Grazie. Presto, accoscia! Accoscia! Sentimentale, questa notte infinita, sentimentale, questo cielo autunnale, sentimentale, questa rosa appassita, sentimentale, tutto parla d'amore al mio cuore che spera ed attende stasera la gioia d'un'ora con te. Sentimentale. Sentimentale, come un bacio perduto. Sentimentale, come un dolce segreto. Sentimentale, come un sogno incompiuto. Come questo saluto che al cuore fa mal. Sentimentale. Superiora, è accaduta una cosa miracolosa. E che cosa c'è, Barbari? Che cosa può mai stupire un sacrestano, vecchiarello, magarrulo e rubizza come voi? In chiesa c'è una suora. E che cosa c'è di miracoloso, Barbari? Siamo in un monastero. Ma prima non c'era. Sarà arrivata poi. Volevo dire che nel coro c'è una suora mai vista prima, eppure ieri sera ho chiuso bene tutto a chiave. Ma chi sarà mai? Andiamo mo a vedere. Ah! Rita di Ferdinando, nata Manzini, in veste monacale. Chiamatemi sorella Rita, vi supplico. Le mie preghiere sono state ascoltate. Ieri sera, sotto lo scintillio arcano delle stelle, i miei tre santi protettori piamente mi sollevarono, quasi sfiorando il suolo. E quando mi destai dal sogno, ero aginocchiata nella vostra chiesa. Il volere del cielo appare ben chiaro da questo miracolo. Restate dunque con noi e poiché foste trovata nel coro, vi elezzerò madre corista. Siete contente, sorella? Che ne dite voi, suora Anzolina? Non vi è dubbio che sorella Rita saprà superare di leggeri l'esame prescritto.
Sim atque ne fanda peccata sunt, amplessus carnalis, status impudicus, oscula lasciva, sive in corpore proprio, sive in corpore compartis. Sadismus est delettatio venere, acque excitatur imaginationibus, velationibus crudelibus, id est percutere, flagellare, strangulare, trucidare, cultropungere. Masochismus est libido, que oritur, a crudelitate passiva, id est flagellare, pungi, usque defusione sanguinis, calce impeti, lombare, deglutire aliene scrementa, sed contra, quot sunt septem sacramenta, tres, fides, tes e caritas. Prudenti vergini, su su, correte, le sacre lampade tosta accendete, oh, inenarrabile felicità! Che ne dite, suor Angiolina, della nuova sorella che stia arrivata? Dico, suor Celestina, che bisogna ringraziare il cielo anche quando ci manda delle tribolazioni, non per censurare la reverenda madre che anche quando prende qualche grosso abbaglio crede di portar gloria al cielo. Ciò nulla meno mi par che sia stata improvvida nell'accettare una siffatta consorella monacata così, all'abordaggio. Ma starò sempre alle vedette di tutto, e se questa sorella Rita avesse delle viste per noi dannose, farò pervenire per il canale della reverenda madre i rapporti voluti all'arrivo del nostro santo vescovo. Ecco questa gatta addormentata di sorella Rita. Su, su, agnello mio dolcissimo, non dormiamo più. Desidero affogarmi e annegarmi in esso dolcissimo sangue, il quale sangue è intriso col fuoco dell'ardentissima carità. Dolce agnello svenato, con tanto ardentissimo amore fusti affogato nel sangue. Sangue e fuoco, inestimabile amore. Oh, dammi un segno, dammi un segno, dammi un segno. Oh, oh, la spina! Sorella Rita! Sulla vostra fronte splende una piaga fiammeggiante. Oh. Oh, ma quella è una stimmata. Io l'ho subito stimata, sorella Rita. Barbari, stimmata è l'esatta traduzione della voce tatuage. Ma, santità o stregoneria? C'è stato chi per la smania di brillare è finito sul rogo. Ricordate le giuste fiamme che sempre stensero l'eresia, le ceneri disperse nel tevere dell'antipapista Arnaldo da Brescia. Ma 1155, la campagna contro gli albigesi. Ma 1208-1209, chi può dimenticare il bel rogo di Praga che incenerì Giovanni Hus? Ma 1415, e infine questa cosiddetta pulcella di Orléans, 1431. Ma se poi se ne constatasse l'ortodossia, come avvenne appunto per Giovanna d'Arco, non vorrei trovarmi in pizzi. Sorella Rita, per premio sarete inviata a Roma ad assistere al giubileo per la canonizzazione di San Bernardino. Oh, potrò scendere nelle catacombe, piangere sull'arena dei martiri che il sacrificio purissimo ha divinizzati. Ma certo, posso portare buona messa di grazie questo viaggio, come dal resto quello di Caterina da Siena, che ebbe l'avventura di riportare il papato da Avignone a Roma. Ma Caterina da Siena ha molte più stimmate. Ella ha anche molti più anni di me. Sempre sia, sempre sia, sempre sia. Vivere senza malinconia. Vivere senza più gelosia. Senza rimpianto, senza mai più conoscere cos'è l'amore. Cogliere il più bel fiore, goder la vita e far tacere il cuore. Vivere col cuor così giocondo. Ridere delle follie del mondo. Vivere finché c'è gioventù. Perché la vita è bella, la voglio vivere sempre più. Vivere finché c'è gioventù. Perché la vita è bella, la voglio vivere sempre più. Roma città eterna, caput mundi, sì, sì, Colosseo Vaticano, boh. Basta girar l'angolo ed eccoci in vicoli puzzolenti, affollati di donne lacere e pidocchiose che chiedono l'elemosina, circondate da bambini, tutti stracciati.
Uno spettacolo che non fa buon occhio anche per i turisti. Queste madri non hanno il tempo di lavorare perché sono costrette a passare la giornata mendicando per i loro disgraziati marmocchi. È indispensabile pensare a tutti questi innocenti senza pane. Ora, i medici assicurano che un bambino di 12 mesi robusto e ben allattato è il cibo più sano e corroborante, saporitissimo vuoi arrosto vuoi al forno, e io non dubito che possa essere altrettanto appetibile in fricassea o al ragù. I vantaggi di questa soluzione, oh, sarebbero incalcolabili. Si porrebbe un freno alla pessima abitudine di uccidere i figlioletti bastardi. Si incrementerebbe il matrimonio. Nascerebbe un'onesta emulazione tra le donne sposate per portare al mercato il bambino più grasso. E gli uomini, durante la gravidanza della moglie, non le darebbero più calci nella pancia, ma sarebbero affettuosi con lei, come ora lo sono con la scrofa o la mucca prossimi a figliare, elevando così la moralità della famiglia. Infine, i ricchi imparerebbero ad apprezzare i poveri e viceversa. Questo scisma d'Occidente, quanto male fa questo scisma. Eccovi di ritorno, sorella Rita. Che cos'è uno scisma? È la moltiplicazione dei capi. Sorelle, disponiamoci alla sciolvere, mentre sorella Rita farà la lettura. Beatifiche visioni, tomo sesto, capo quarto. Il beato Timoleone Fidati, mentre ad orso di mulo si recava a Bagnoregio, fu visitato dalle anime del limbo, onde fu dalla bestia calpestato e ne ebbe fuori tutte le budella. La beata Gemma Albertoni, essendo in età di anni 12, giacevasi nel letto, quando voltatasi dalla parte del cuore, vide una scala che saliva fino al cielo, le si ruppe una vena in petto ed ebbe uno sbocco di sangue. Il beato Ugolino Cosciari, abbandonato ogni suo avere, non era poco, visse in grande austerità in un pollaio, mai curandosi dei chiotti di catarro bronchiale, che vomitava meditando la quaresima. Il venerabile Andrea Casotti non toccò mai giaciglio nella sua vita terrena e poteva udire i cori angelici dormendo all'impiedi in sua penitenza, legato faccia a faccia con un cadavere. Deo gratias. Ora, sorelle, affrettiamoci a terminare la tovaglia ricamata per l'arrivo del nostro santo vescovo. Suor Angiolina, per favore, passatemi le forbici. Sapete che un nuovo pericolo minaccia la Chiesa d'Oriente? Sì. I musulmani, queste bestie feroci... Decidetevi, sorella Rita, sono musi umani o musi di bestie? Barbari, i musulmani sono feroci odiatori della fede che, oltre alla sventura di essere nati di colore, sognano di soggiogare tutta l'Europa. Misero già piede nel continente. 1353. Grazie, suor Angiolina. Distruggendo il regno serbo. 1389, battaglia del campo dei Merli. Sottomettendo la Bulgaria e mettendo in pericolo l'Ungheria. 1393. Bonifacio IX indisse la crociata. 1394-95. Ma i nostri furono disfatti. A Nicopoli nel 1396. Finché Maometto II conquistò Costantinopoli il 29 maggio del 1453, come ci insegna la nostra buona sorella Angiolina. Thank you.
i cavalieri della mezzaluna, distruggete, scorticate, sfogate il maltalento nel nome grande di Allah e di Maometto suo profeta. Scappa, scappa, misericordia. All'irta, sorelle, siate gli ussari dell'ortodossia, barbari a me. Chi fa da sé fa per te. Tu sola sei rimasta, eh? Vorresti misurarti col potente Solimano? Donna, essere inferiore in mondo? Dio, egli è la scimitarra, ma io le forbici. In guardia dunque. V'è un angelo nella famiglia che rende con misteriosa influenza di grazie il compimento dei doveri meno arido, i dolori meno amari. L'angelo della famiglia è la donna. Bella stoffa di guerriera. Cosa ti infonde tanto coraggio? La fede che smuove le montagne. Io rimango catafratto di fronte a tanta intrinsechezza. Se la montagna non va a Maometto, Maometto va alla montagna. Vieni, vieni, gioia. Meriteresti diventare giannizzera di Allah. Brucia solo un pizzico di profumo alla grande mezzaluna e sarai musulmana. È più disgustoso del puzzo delle zolfiere. Bacia la mezzaluna. Io l'abomino. Tu sei incantata dalle chiacchiere dei tuoi muezzin. Santa pazienza. I nostri muezzin nella religione europea si chiamano sacerdoti e sono i depositari della vera fede. Per la barba del profeta. Non mi far perdere la testa, eh? O perderai la testa. Hai scelto? Ho scelto. Il profumo? La morte. Volta, l'avrai. Amo con gioia la cupa ferocia del tuo sorriso di iena. Alza pure la scimitarra. Io confesserò il mio credo imperterribilmente. Ecco il collo. Ma quella ferita sulla sua fronte splende come gemma preziosa. La sua luce m'acceca. Cielo pietoso, convertiscilo, giù, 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 in ginocchio. Ah, ma cos'è questa turbazione che io provo? Sento barcollare sotto di me il ponte delle mie idee. Dai, forza, così. Pochi istanti fa io ero semplicemente ammiratore di questa cristiana. Ora mi sento anch'io cristiano. Ce l'ho pietoso, ce l'hai fatta! Crociati, ecco a voi il prigioniero. Addio, Solimano, ci rivedremo in cielo. Oh, non ti dimenticherò. Sei democrata, romanzesca, ma platonica. Prendi questo strale per mio ricordo. Oh, si è voluto incomodare. Come questo dardo, tu sei penetrativa. Di anime sbilenche. Oh, che barbaccia. Addio, crociati. Oh, barbari, i governi cambiano, ma la polizia rimane. C'è una giustizia anche su questa terra. Sorelle, purifichiamo con l'acqua benedetta. Benedetta l'acqua benedetta, mi toccherà bere solo questa ormai. Quei sacripanti, oltre ad aver oltraggiato le sorelle, hanno anche sfondato le botti del vino. Le disgrazie non vengono mai sole, barbari. Avete sentito male, madre? Sciarbole! Mio, che villani! C'è modo e modo. Pietà, signore, di me dolente. Signore, pietà, se a te giunge il mio pregar, non mi punisca il tuo rigor. Meno severi, clementi allora, volgi i tuoi sguardi sopra di me, sopra di me. Ad Alzer. Non ti amai, e nell'inferno sia dannata nel fuoco interno dal tuo. Grandio, giammai sia dannata nel fuoco eterno dal tuo rigor. Dal tuo rigor. Tu, musica divina,
canto d'un violin può far di un sogno il mio destino. Se l'anima ti chiama, mi rispondi amore, e quelle dolci note allor fan tremare il cuore. Soltanto la tua voce vuol dir piacer per me, e il cuore mio ti dice vivrei per te. Tu musica divina, tu che conosci il cuore, chissà se un giorno mi dirà se l'amore verrà. Sorella Rita, perché non vi inorgogliate di questi fatti fortunosi? Piantirite quello stecco con cui avete diritto il coro nell'arida terra e lo innaffierite ogni giorno. Obbedisco. L'ubbidienza è una grazia speciale che ci dispensa dall'incomodo di pensare. Meno si capisce, meglio si ubbidisce. Oh, oh. Ma voi state male? Presto, fatela coricare, sorelle! No, no, anzi sto bene e sono felice, perché tra poco raggiungerò la dimora celeste. Stanotte mi sono apparsi i miei tre celesti patroni. Quando ho chiesto? Oggi stesso mi hanno risposto. Voglio la rosa, voglio la rosa, voglio la rosa. Desiderate qualche cosa, sorella Rita? Ah, sì, suor Angiolina, scendete nell'orto a cogliere la rosa fiorita sullo stecco che ho innaffiato. Ma è impossibile! Qual fiore sbocciarebbe in questo crudo gelo? Non contristiamola! Il cielo si compiace di bambolezzare con le anime che ha più care. Ma tutta la montagna di Cascia è sommersa nella neve, è impossibile! È impossibile! State male, sorella Rita, state male! Non piangete, barbari. Ma proprio adesso che è arrivato il nostro santo vescovo. Barbari, fate riflesso. Il mondo è fatto a scale. Chi le scende, chi le sale. Mi farete voi lavare, eh? Volentieri, ma con queste mie vecchie mani tutte rattrappite. Lasciate che ve le carezzi. Caro barbari, caro barbari, caro barbari. Oh, oh, miracolo! Le schiudo come un tempo. La rosa fiorita nel gelo sull'arido stecco. Grazie, sorella Angiolina. Vedete, siete stata premiata ad avermi creduta. Oh, tu sei una santa ed io fui ingiustamente rigorosa con te. La gelosia cestì nel mio animo come mala gramigna in malo suolo. Perdono, perdono. No, io ti ringrazio, sorella. Senza l'acqua dell'umiliazione, il povero fiorellino della santità non avrebbe potuto mettere radici nella mia debolezza. Che avete, sorella Rita? Le vostre labbra son pallide come se aveste baciato un cadavere. Vedo il mostro a sette teste. Vado retro, vado retro. Ti riconosco, sai, maschera dai mille volti. Tu, che smembri la cristianità europea con le tue proteste, insidioso Lutero. Tu, che divelli il mappamondo e lo sbatti tra le meteore, sedicente Galileo. Tu, che con i tuoi falsi lumi scateni per le strade una plebaglia senza culotte, sanguinario Voltaire. Tu che sostituisci Adamo con una scimmia, disumano Darwin. Tu che sbrecci le mura al Papa, concubino Garibaldi. Tu che con il capitale prepari la miccia e tu che incendi la steppa, internazionali Marx e Lenin. Anatema, anatema, non prevalere bontà, non prevalere bontà. Sciame d'api, sono nere. Quando nacqui attorno alla mia culla vennero a svolazzare delle api bianche. Quelle avevano preconizzato la purezza del mio spirito. Queste preannunciano il mio sereno trapasso. Come dice il salmista, il laccio si è spezzato ed io sono libero. Illa non è più. Un profumo paradisiaco invade la stanza. Oh, inenarrabile felicità! Guardate, sorelle, il tito si spalanca in un volo di colombe e la sposa in vesti candida muove incontro alla Rita che ascende la nuvola. Vieni, Rita,
Sali alla gloria eccelsa che non conosce tramonto. Le sante più famose ti attendono. E voi non piangete, umili ancelle del cielo. La vostra buona sorella sarà da tutti chiamata la santa degli impossibili. Rita cara, ti ricorderai di me in cielo? Non sono fisionomista. Tu è tra le braccia tue, solamente tu è così. Tu è solamente tu è dolcemente tu è così. Per suo amore la testa ebbi spiccata, or son beata. Agnese? Per degli occhi fui orbata, or son beata. Oh, Lucia, sei tu? Io per lui sulla ruota fui straziata, or son beata. Caterina? Da Siena? No, d'Alessandria. Io l'una e l'altra pompa ebbi strappata, or son beata. Oh, che male, povera Agata. Succorrete, pie fanzulle, vedovelle, caste spose, a raccogliere le rose della santa ingenuità. La sua voce in ciel risuona con dolcissima armonia. Pioverose, Rita Pia, pioverose di bontà. Negli affanni e nei dolori, e dolcezze pio conforto, Rita guida il fieto porto dove dolce riposar. Quando l'alma lei si volge, ogni pena il cuore oblia. Pioverose, Rita Pia, pioverose di bontà. Avvocata dei dolenti, degli afflitti e la speranza, Rita volge in esultanza il più squallido dolor. Il ladone cuori afflitti, una prece che l'invia. Pioverose, Rita Pia, pioverose di bontà, pioverose a piene mani, che già l'ango per amore presso i piedi del Signore che destinami per il mio diletto, mio tesoro, mia colomba, sposa mia. Pioverose, Rita Pia! Pioverose di bontà. Amore, amore, portami tante rose, ma tante ancora, scegli le più spinose, le stringerò sul cuor, come stringessi te, se non ho più il tuo amor, che mai sarà di me? Amore, amore, che mai sarà di me? Amore, amore, portami tante rose, ma tante ancora, scegli le più spinose, le stringerò sul cuor, come stringessi te, se non ho più il tuo amor, che mai sarà di me? Amore, amore, che mai sarà di me? Banca su nel cielo. Per te, per te. E stai colma d'ogni
banca su nel cielo per il tuo cuore. Piove bontà dal cielo per chi nel cielo crede, per chi nel cielo vede l'eterna verità. Ta, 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 ta. Piove bontà dal cielo, la porta un dolce vento che scende come un canto su questa umanità. Dal cielo piove bontà. Il buon seminatore sparge il grano, a spaglio semina sul buon terreno e con pazienza attende il di lontano in cui la spiga al sole fiorirà. Ci vuole tempo ed animo sereno, ma questo ai giorni nostri chi lo sa? Voglio questo, yeah, yeah, voglio quello, yeah, yeah, voglio presto tutto il bello, voglio questo, voglio quello, la ricchezza, l'agiatezza. Voglio presto sempre più comodità, yeah, yeah. Smaniosa ed insaziabile, la gioia può ciuffar e il meglio può raccogliere, ma senza seminar. Voglio questo, yeah, yeah, voglio quello, yeah, yeah. Voglio presto tutto il bello, voglio questo.